Su Eric c'è Romeo Gallucci, corsa molto aperto, forse io Chris, qualitativamente anche gli aree degli Olivi hanno molte chance. Doppio chilometro, anziani, va via la macchina in velocità. Ottimo l'allineamento, è più che buono il lancio. Fantasia La Sol impegna Fantastica Di Mar con al largo Garbato, poi Yara degli Ulivi. Cavalli impiegata con Garbato che chiede strada e con Garbo. Garbato passa, ma incombe ora Yara degli Ulivi. 15 e 3 il lancio e in poche battute si presenta sul leader la Lemondra di D'Alessandro e passa dopo 400 metri di gara. 29 e mezzo, ha speso un po' la Yara, ma è leader. E così Yara, Garbato, Fantasia, Fantastica Di Mar all'attacco della seconda curva. Viene via il vento d'Ete, 46 scarsi 600, e il vento d'Ete si porta sui primi, pedinato da Isolo di Grillo e anche da Granitus. Più pariglie al completamento del mezzo miglio, 1 e 2 abbondanti, a largo anche Igor Chris, e viene via anche il 12 di Eric Santa Croce. Viene via Igor Chris a largo di tutti. Si va alla chiusura del primo chilometro in 17 e Igor Chris si presenta sui primi. Penultima curva, con intanto il vento d'Ete che sta passando in leggero vantaggio. Incombe sempre Igor Chris, passa il vento, ma Igor Chris l'agguanta. Si libera bene anche Isolo di Grillo, sta passando Igor Chris, poi Isolo di Grillo, viene via anche Granitus e Fantasia La Sol. I cavalli affrontano la curva finale, si va al miglio, rifinito nell'ordine del 2-4. Igor Chris filato da Isolo di Grillo al completamento della piegata. A largo di tutti viene via Forte di Poggio. Igor Chris con 1,5 di margine su Isola e Forte di Poggio che si ingamba. Forte di Poggio cerca l'aggancio, Forte di Poggio ci crede. Forte di Poggio va su Igor Chris, i cavalli sono in zona traguardo. Forte di Poggio appariglia completamente Igor Chris. Andiamo a rivedere perché i due sono perfettamente apparigliati. Sul traguardo, sulla stessa linea i due, con Igor Chris di dentro e Forte di Poggio a largo. Ecco le immagini con l'allievo di Maisto che tenta di difendersi, arriva Forte di Poggio e sul palo lo appariglia. Giudice d'arrivo.